Alì, babà, tacci su e te papà, Alì, babà, che lo possino ammazzà. Monnezza è un ragazzo del tuo bello, che insiste per saperti com'è nato. La madre gli ha risponso, ne co' co' bello, e noi co' figlio che ci ha assolato. Sto cornuto, disgraziato, hai capito, ci ha fregato. Con la benzina, c'è se pulisce il culo ogni mattina. Alì, babà, che lo possino ammazzà. Alì, babà, tacci due e te papà. Fermi tutti, questo è un direttamento. Alì, babà, mosso cazzi da cagà.